E quest'ora qui non ti via Stella Zappetti e l'ora di Yuga. E l'ora l'imparerà. Ah, che l'ora di... Zabiantoni. Allez, giochiamo insieme. Salute a tutti, felici di ritrovarvi in via Stella e Mula giocare insieme, sapete, da Uluni a Uvenri a i Sabiantoni e Mula giocare con una squadra chiamata Isulavella avec Laurence Boccaletti, Sandrine Bretagli e Nicola Giovanetti. Salute. Salute. Due baroni in ta squadra, Nicola. Oh, due baroni semplici, eravamo ora e moi sto appena in lume e moi te, cosa avevamo? Cantiamo, ci abbiamo una partita, perché mica, oh, e la squadra si è fatta così. Oh. T'as tutta ragione. Così, Et siamo contenti di ritrovarvi stasera. Deux petits mots avec Sandrine. Ouais, Oui. Sandrine. Resto du cœur, ça vous parle? Un petit peu, oui. Ouais. Oui. Et Ben, je suis cette année bénévole au Resto du Cœur de la Corse du Sud. Et je dirige un petit peu pour aider les gens un peu malheureux. Et qui en ont besoin. Voilà, qui en ont besoin. on Tout veut juste simplement. qu'on fasse un petit clin d'œil au Resto du Cœur. Ok. Très très belle association eux. qu'on peut applaudir d'ailleurs. Merci. Giugetti stasera contro la squadra di Grauninchi, Giorgette, Elrei, Marie-Claude Acquaviva e Christophe Miniconi. Salute. Buonasera. Come andiamo? Va bene. Oh, Christophe, la stessa domanda che Nicola. Due baroni in questa squadra. Non è mica lume, ma ci uvretto, perché siamo in tutti a scaldarci appena. Bon. Vous avez toutes les raisons possibles pour venir jouer au Sapientoni. Ma è una a me radio, a Radio Maio di Secumboy ai Sapientoni, di che un parcours d'apoio, oh, quasi 2 anni avanti a me Sapientoni a me. Patrizia Gatacega, salute. Salute! Bon, ora seria ora o Laurent, Di chi? Che bon paresi di qualcosa in vero. E travaglio tutte le sere, ma bon, ad finisce per bene, allora, giochiamo a raffica. Bon, a raffica, conosciti su Yogo, è semplice, ci vuole rispondere il più presto possibile. Una domanda, picchiate non tu funzo, una risposta buona, 20 punti. E basta. Allora, prima domanda, ascoltate bene. Bon, qual è chi presenta Fute e Basta, non via Stella ogni sera? Laurent Vincenzini. Risposta buona, 20 punti. Allora, ero obbligato, allora, scusami. Ballò sempre. Ah, No. Paolo. Non siamo mica lontani. Come si chiama Uyagaru d'Obelix? Tocca a voi, Idefix. Nicola. Idefix. Risposta buona. Combien di amici? Vedi amiche. Via Diabea. Adudai a due ville. Attenzione. Morsiglia, Ersa, Luri, so paesi di Grugioni di Corsica. Ah, Capigurci. Capicorso, risposta buona di Rauninchi. Vede chi è un conte a Raona, conosce una cabigurso. Di sicuro, eh? Stunante. Chi è a frase di Sherlock Holmes quando lo risolve le sue inchieste? Élémentaire, mon cher Watson. Tout à fait, Nicolas. Risposta buona. Élémentaire, mon cher Laurent. Arthur Conan Doyle, che dunque ha scritto tutte queste inchieste che si passano in Inghilterra al XIX secolo e dunque il famoso Watson accompagna Sherlock Holmes come una coppia straordinaria. Di sicuro, di sicuro. Ci sono i bastiacci stasera o no? No? Sono ore 5. Bon. Allora, voglio un nome a parola di Sevrite, associate alla vesta di Sandise in Bastiglia. Panzarotti. I Panzarotti. Manco il tempo di compiere la domanda. Oh. Risposta buona, risposta buona. Conoscete Laurent sulla di Banzarotti? No. Io vi posso dire già che si bonuva con il riso o con i geggi e che quando bovava del San Disè un giorno che li facevano i Banzarotti, c'avete tutte queste donne in che ruggio che vi facevano i Banzarotti all'uso nostrale, all'uso astiaccio, buonissimi.
Boh, a Zosola l'avete, ma ai Panzarotti no. No, e Pombi non avevo mica a Zosola. Ah bon? No, alla Iacini un don... No, dico che un dico non e una di mai stato, eh? Ah bon? No, voilà. Che dire una Vabbè, sfida. qui è un affare che non si può mica capire. No, Se ma vuole imparare un corso e che buone di mica da stato di Panzarotti, Laurent. aspetto che qualche sia e vesi si Panzarotti. Bon, dico Vi che un verrà, dico vi verrà. Voilà, Allez, allez. ça va, Il allez. messaggio è passato. Aspettiamo un mese di marzo. Allez, 60 punti per voi, siete in testa, 40 punti, giusto un daretto. I Grauninchi. Allez, giochiamo a varia via. A varia via una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda. Patrizia vi faccio 3 proposte e ora cominciamo con la squadra di I Grauninchi, posto che siete in rete per ora. Prima domanda, parliamo di musica. Il gruppo corso che ha agganciato di giugno scorso usò dischetto Save the Date Tra Bande à part, Corsican Trio o Casablanca Drivers. un groupe corse qui a sorti en juin dernier un album intitulé Save the Date. Bande à part, Corsican Trio, Casablanca Drivers. Corsican Trio. Corsican Trio. Ancora Arnaud Giacomoni, Misi Barre. E li so piuttosto musicanti di jazz, Misi Barre. Dirà bande à part. Piuttosto rock. Sandrine, c'est à nous. Oui. Allora, ascoltate bene. In Barcellona, sto monumento è chiamato le Monumental. Allora, Adra, a Sagrada Famiglia. Scusatemi. Aspettate. Scusate, C'è désolé. 3 risposte, 3 possibilità. O allora so la Reine in Barcellona o a Gaza di Gaudì. Io Un dicerebbe la monument Sagrada surnommé Famiglia. Ouais, le pareil, ouais, Monumental. La Sagrada Famiglia, la Ripeti, Reina Casa di Gaudì. Avremo a Sagrada La Famiglia. Sagrada Famiglia, più conosciuti, ben inteso, ma non è mica una risposta, no. Pas ça, c'est pas ça? No, c'était les arènes. Les arènes. Ah, Ehi, peut-être. la Reine. Bon, mieux. Dire, on aveva la trappola. Ouais, on a sabbiamo. Subito ognuno si lampa lampa, nella tu, Sagrada Famiglia, no. No. Solo la Reine è dunque ribattezzata monumentale in 1916, costruita in 14 e dunque 19.000 piazze e infatti non sono mica utilizzate alubrate come arene, sono alubrate come centro commerciale. Ah. Ecco La dunque Triome di Barcellona. una specie di triome di Gualla. On aura appris quelque chose. Allez, tocca a noi, parole d'autore, se vous voulez. Chi donne aveva detto che il femme aurait dit on ne naît pas femme, on le devient. Tra Simone Weil, Simone de Beauvoir o Marguerite Yourcenar. On ne naît pas femme, on le devient. Veille. On a di Munivosi. Ma grand-mère disait ça. Beauvoir. Tra due Simone e una Margherita. Allora, Ah, Simone. Ah Beauvoir, hein. après consultation générale, Générale, milite Beauvoir, de Beauvoir, Simone de Beauvoir. e risposta buona di ella. De Simone de Beauvoir. In deuso libro Le deuxième sexe. Dunque, istavra sa riassumeva a condizione io nagisire, giusto appunto, deve battersi per diventare una donna in questa società. Dunque, Simone de Beauvoir si sa che lei era una bella militante di diritti delle donne. Ultima domanda di Savaria via e appena di storia. Non su di stabilisi in Bastia. In due era un potere genovese in Corsica, tra Allora, tra Lugiana, Uorgo o Viguglia. avant de s'établir à Bastia, où était établi le pouvoir génois en Corse. Il pouvoir Luciano, génois Uorgo, en Corse, Biguglia. quando siete via Bastia. Scusate, avete detto Allora, Biguglia, Lugiana, Luciana, Uorgo o Viguglia. Luciana, Uorgo, Biguglia. Non, j'ai aucune idée. Prima di San Bastia, sto buere era No, dunque, Luciana, in qualche Uorgo, luogo. Borgo, allora Biguglia. Ou Borgo ou Biguglia. Bigigulu. Ouais, ouais. Biguglia, Ouais. Borgo, ou alors Luciana. Luciano, c'est où Luciano? Luciana, c'est au sud de Bastia. Sud de Bastia. Allora, On dit entre les deux, Borgo. Hein? Alors, j'ai pas aucune idée. Mais... Au hasard, Borgo. Ouais, Borgo, ouais.
Il y avait du marchandage, mais on dit qu'il n'y en a qu'à dire entre les deux. E, On sait pas, mais. No, oh, per un- Je l'ho ascoltato il primo avviso. C'était Biguglia. Eh ben, tu vois ma première idée. Voilà. Biguglia, perché chi Biguglia, ancienne capitale de la Corse, vous souhaite la bienvenue. L'avete mai visto quando Ah, voglio ben si, dire? mais ouais, mais c'était ma Donc, première idée, tu vois. Di una lascita di Vincentello d'Istria, Biguglia, quando è passate, sto giridondo, qui è da Vincentello, chi è qui. E un Ma traccia di dopo, Buglia, quando è non so stato, giocare. comunque, c'è stata una sconfitta di Vincentello contro i genuesi e quelli sono venuti per... Assina nel 1489, più precisamente, sono venuti Biguglia come Cabina. capitale, sedia di Ubuere, i radio, e dopo, qui hanno spiantato il castello e si sono stabiliti in Bastia. Je l'ho ascoltato le parole di Edone e ciò che l'hanno fatto. Allora, Dunque, avete perso un poco di punti. Bon, con tu che avete 40 punti, ma a squadra di Uniti che sono passati in testa, 80 punti, bravi. Allora, Nanzuri continua, posto che lì Chacamanediani, voglio salutare tutta la scuola primaria di Porticcio. On a beaucoup d'élèves de l'école de Porticcio. Merci d'être là, salut. Sont sages et attentifs. Allez, giughiamo a trappola. Gioco simpatico a trappola. Voglio cercare qualche domanda dei nostri candidati e provano di rispondere. E ora cominciamo con Isola Bella, te. Allora, questa domanda qui, se li rispondono, pigliano 40 punti comunque. Ma se un tuo nemico, ripigliati poi 20 punti. Allora, connaissez-vous les langues étrangères? C'est parfait parce que avec oui. ces paroles-là, vous me retrouvez le titre d'une chanson, ou titre d'une canzone. Allez. Non so in che lingua è scritta sta faraghi. In genuese. E io ho una canzone di Muvrini, questa. Ouais, mais je sais pas. Pensami In dove genuese. passati. Je pensais à Imouvine, mais le titre. Segnami là, un altro colore. L'umanità, è una canzone. Il titolo, Allora, l'avete o no? il titolo mi vuole. Io ci arrivo di, ma non è mica. Rimuvrini, oui. Di no. No. Rispondi, Millet. Rispondi, Millet. Bon, 20 punti sono presi. Tocca a noi. Allora. Ça s'appelle la réponse du berger à la... Bergère. Voilà, il y en a deux qui suivent. Parfait. Ah, Bon, non so in che lingua, ma quantunque poi di no, ci ho le ridroit au titolo di una canzone qui. Il faut trouver une chanson, là. E ciò che lui, tu sì. Che di una canzone di Canto Bubulu Gorso, Ouais. di Sintinedi, mi pare. Toi, t'es content ou... Ah, voilà, content de... Enfin, Monsieur Minigon, il a detto, ci dicevo da un po', tu vuoi. Se per esempio canto, tu en as... C'è tutto, tu hai d'impegno, lavoro. Je ne connais pas. Je sais pas ce qu'il y a marqué. Sintinedi, Canto Bubulu En Gorso, phonétique. Sintine di Canto Bulu Corso. scritta da Cecce Lanfranchi. Bon, t'as tutto, allez, sono presi i punti, bravi. Pas mal. Allora, sono ribassati in testa con 100 punti, ma giusto in daretto, ancora 80 punti, bravi, bella partita. E continuiamo ancora un sciapacapo. Allora, ascoltate bene un sciapacapo, un'epoca di indizi, quattro. Ci vuole ritrovare un personaggio. Ascoltate il primo indizio di Patrizia. Allora, sono nato in Ajaccio in 1918. Anche se la dice la leggenda che andava sempre con una pistola, era piuttosto un uomo di riflessione. Allora, Je suis né à Ajaccio en 1918 et même si la légende disait que je me promenais toujours avec une arme,
J'étais plutôt un homme de réflexion. Plutôt un Plutôt homme de un réflexion. homme, Plutôt un Laurent. homme. Ça s'appelle les liaisons dangereuses. Plutôt un homme de réflexion. Des jours. Là m'a fait mal à l'oreille aussi. No? Allez, un altro indizio. 50 appunti. Personnage comme quelqu'un. 1918. Come tanti all'epoca, sono stato comunista con Dominica, mia moglie. Abbiamo raggiunto il partito in 1943 e io battagliavo piuttosto con l'idea, riflettendo assai l'insularità. Comme beaucoup d'autres à cette époque, j'étais communiste. Avec ma femme Dominique, nous avons rejoint le parti en 1943. Je me battais avec des idées tout en réfléchissant beaucoup sur l'insularité. T'as une idée? Giovanni Nicoli, no? Giovanni No. Nicoli, no, non è Michele. Un altro indizio pa 40 punti. Sono passato barrette oltre alla televisione, ma mica per giocare dei cifre e delle lettere. Adio messo e matematiche, a oggi troviamo filosofia e di un insegnamento. Io senza convinzione dice radio Charles Ornano. Charles Ornano. No. Feci dire un filosofo, Charles No, Ornano. ma mi rimane un affare in capo O quando forse un Luigi... matematicien. No, ma si sbagliava assai non to i vertigini passati in francese. Ah. Piuttosto che di a chi dice Acqueri. Acqueri... No, ma qui di una personalità comunque Ah, bon. chi si sbagliava mica, vi posso Ah, bon. assicurare. In matematica era contabilità, ne vuoi? Volete l'ultimo indizio pa 30 punti? Oggi un ciso più, ma sono stato una figura di filosofia francese di un secolo XX, dunque sono cognomato Tucchi, ma se voi insistite, mettiamo gli ensemble. Des ans. Des ans. Santo Des des ans. ans. Gli ensemble, tu des Des anti. All'ultimo indizio e pa 30 punti, i grauninchi, l'hanno trovato. Un grand philosophe, corso, degli a Gorsi Gabruge di tutto. Donc un grand philosophe che esobere va in riverenza e farà una riverenza ben su un tempo. Dunque, di vera chi si dice che quando è perduto da giovane un continente, è nato qui, si è ingrandato qui e poi dopo è perduto in facoltà. E si promenava, spaziava con la pistola in stacca. Diciamo, a un'epoca forse appena pericolosa, ancora vi dice radio, sì, ma un'epoca pericolosa, ma dice la leggenda così. E poi dopo, dunque, si è formato in greco, in ladino, e mette matematica in una urgente riflessione. Un gran filosofo che non esimo assai vieri, dice radio, di 2 anni. Allora, guarda, 120 punti. Ma 130 punti, se ti vuoi che avete vinto, bravi, siete i nostri sabientoni di stasera. Allez, regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Gorsiga Gastronomia. Ecco per i regali di stasera. Ringraziavi di aver giocato con noi. Bravi, bella partita. Sina finale. Je voudrais remercier aussi parce qu'ils ont été adorables tout au long de cette partie. L'école de Porticcio, merci à vous. Ringraziavi di secondo noi, buon intego. Ringrazio io a me Sabientone, a me Patrizia Gadacega. Buonasera! Buonasera, da qui una stundetta l'informazione non ta via, Stella, e noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao!